Ma a me perché mi hanno escluso? Perché urla? Perché mi hanno escluso? L'hanno escluso perché lei urla quando non deve urlare Poteva urlare prima che urla, torè! Desidero te Per baciarti tanto, tanto Per amarti notte e giorno A dire, giri up! Vea, vea, scegli me o regina Celi Io ho sofferto, ho lottato e adesso chiedo lavoro Bruno, non dimenticarti di togliere la fede, se no scoprono tutto Quasi quasi, mi faccio la doccia anch'io Ma per te ci vuole qualcosa di meglio, tu sei un raffinato Cofu, la picciotta non scende, ancora un minuto di tempo, poi salgo e lucido Sono in allenamento, devo pensare all'avversario, se no finisce che mi affloscio Signora, se la signorina Elsa vado a vedere se la vuol che compri qualcosa Tin tin tin, raggi di luna, tin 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 Baciano te al mondo, nessuna Una rivista alla francese, ti faccio super rette Il finanziamento lo trovo quando voglio, prima donna Ho un'idea per i costumi Che costumi, nuda Nuda? Sì, la psicologia dell'amore è finalmente messa a nudo per voi Dalle cinque coppie freneticamente innamorate dei jukebox urli d'amore Nuda te voglio vedere, per baciarti Che succede? Io credevo che fosse domenica Perché, cosa crede, che io di domenica vi faccia baciare dei siciliani? Fermati, piccola pantera E allora come mai ti ho trovata con un uomo? Beh, perché gli uomini comprano Già, facendo vedere... Vedere forse, ma non toccare E poi a te che te ne importa? Se mi ci arrabbio vuol dire che me ne importa Mi stai facendo una dichiarazione Lo sai che ti dico? Che così resterai sempre un pezzente Un fannullone, un disgraziato E io sai che ti dico? Che il camiciotto grigio addosso a me non lo vedrai mai Ah, la vedremo Ti saluto Stammi bene Ciao Ah, ragioniere Ah, anzi il lotto Veramente sa, stavo andando a letto Io ho sempre sognato una casa come questa, così intima Una donna giovane, carina, a cui piace andare a letto Come? Satiri in doppio petto, sposi clandestini, gelosi sanguinari, truffatori irresistibili In una eccitante girandola di amori e di imbrogli A ritmo di jukebox, urli d'amore Dei cantanti casella postale 163 In un certo senso È lei o non è lei? Sono io, andiamo Adriano Oh, te dico tu, fai te Niccolò Te dico c'è un jukebox nel tuo cuore Tu muestrava la tarantola? Punto, punto mi sono Un sarto che so punce Siamo rovenate Un'ovai figlio, ne esci? Disinfettare mi devo, per l'igiene Questo mi diventa te da voi Un album di fumetti, un sacco di romplè Un pacco di ciungu, che fa bumbu Oh, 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 te dico Dammi un bacio a gogo Te dico, è la genga di rom Tu sei la mia coppia, l'unico mio hobby Oh, te dico Oh, te dico Oh, te dico Te dico Oh, te dico Tu sei la mia coppia, l'unico mio hobby